Stiamo in diretta. Voglio mi sentite, è importantissimo che mi riuscite se mi state sentendo. Speriamo. Voglio ma la dice un po' a Facebook, scrivetemi qualcuno un po' a Facebook. Se mi state sentendo, c'è stato un problema tecnico stasera, sta prendendo. Allora Fabio, se non riesci su YouTube, Valentina, mi senti ora? Aspetta, scusate un attimo. Valentina, mo mi senti? Mi sentite mo? Stiamo in diretta. Voglio ma mi sentite, è importantissimo che mi riuscite se mi state no mai, ecco qua, ecco qua, sì. Ovviamente video con YouTube, sì, sì, ti sento, ok, voglio, se mi sentite, grazie, amo. Però la porta, voglio grande, ce l'abbiamo fatta, un boccacchi testa vecchio, scusate, voglio, ma stasera non si è capito niente. Veramente, meno male che ne è uscito prima Clementino, perché siamo veramente in euro. Comunque grande Valentina, grazie mille che mi sentite, voglio alla grande, voglio troppo bene. Ci parlato solo per 5 minuti all'inizio, ho fatto una presentazione veramente che non sapevi idea. Riprovo a collegarmi, sì, sì, ti sento. Voglio, Titti, pure tu, rimbelle, tutto a posto, ti sentiamo? Ok, Titti, mi devo, ma già sapere che mi sentite, perché se no parlo solo con me una casa caduta. Ok, grandissimo, grandissimo, voglio troppo bene. Sono venuta da guerra, perché voglio è guerra, è guerra. Per me non è una cosa, non è una sera di Sanremo normale come tutte. Stasera è storia. Chissà Clementino stasera ci fa sto regalo, stasera è storia. Ma c'è catta da trombettella, tenga la trombettella, ma tenga casato con casomai proprio per stappare proprio a livello di champagne e cose. Sorsetto portafortuna, San Carlino, voglio San Carlino che stasera ci deve benedire alla grande, San Carlino è sempre presente dietro di noi, facciamo anche chi è che sta cantando, non sto capendo niente, voglio vedere, non sto capendo niente. All'inizio vi ho ringraziato, non so, ma non credo mi avete sentito, voglio che se siamo arrivati a questo punto qua, questa sera, a fare sta diretta, scusate la parola, è grazie a voi, perché voglio io c'è una casa caruta che incomincio queste battaglie, ma se non ci stesse voi a fomentarle, a infuocarle, queste battaglie che facciamo in coppa internet ogni tanto, cioè non si potessero fare, voglio l'hanno fatta esaurire a Clementino, secondo me Clementino stasera o Ciovat o dice casa caruta, due cose, perché non c'è altra cosa, non c'è altra spiegazione, quindi Clementino stasera due cose, se lo dice voglio io non so, io già tengo batticorso, che veramente sono a rischio di infarto, figuriamoci, perché stiamo a punto di cantare, la mamma non esce Clementino per sicuro, che cioè, io non lo so, stasera, allora, si sente ma non si vede, addirittura, saluto, diciamo, siamo tutti alle ma come non si vede, voglio immaginare sotto, mi pare un quello, perché veramente, allora, qualcuno mi accettasse su Facebook, mentre ti senti poi salta, o c'è voglio vero, mamma mia che stress. Io spero che veramente sia un problema vostro. Sentiamo forte e chiaro, dice Antonio Marzano, perché mi ha da fan grippa. Francesco Salamu, ma la mia idea un'oretta, ok, un'oretta, grandissimo, Mohamed, ti voglio bene. Allora, intanto sto prendendo la presentazione in anea, non so chi è, chi sia, sta guaglione, la voglio bene pure, pure la fascia conosciuta, sta guaglione, no, abuso chi canc'è. Comunque voglio grandissimo, 123 spettatori, ce lo tieni più audience di Sanremo, non esageriamo, voglio, però sono troppo contento. Guarda, abbraccio anche tutti gli occasionali che questa sera sicuramente ci stanno, perché quando facciamo queste dirette lunedì e martedì non siamo mai 123, mai, cioè capita solo l'anno scorso quando c'è stato fatto Alessia Marcuzzi che era di Casa Caruto, che è la grande lo disse, ma il destino ha voluto che questo anno qui, dopo un anno esatto, si ripresentasse di nuovo questa occasione e questa è l'occasione nostra, questa è l'occasione. Io vi invito ancora, se state vicino al computer, se state prendendo una casa caduta, però magari col cellulare, ancora a commentare Clementino, Clementino non sa da scudere questa cosa, perché è guerra. Aspetta, ma sta cantando che si mostra, scusate, sono per grippato. Prima si sta cantando a nera, ok, sta cantando a primo palla a posto. Mary Oliva, grandissima, la saluto. Fabri, mamma mia, magari succede che Clementino non è il casa cadutesimo di questo passo, conquisteremo il mondo, voglio. E noi conquistiamo, cioè, niente, siamo in mondovisione. Io oggi, prima di scritto, conquisteremo l'Italia. Qua siamo in mondovisione, voglio, ma prendete c'è casa caduta in the world, proprio non lo so, sapete che la tizzona è scema, ma Clementino ha accettato, dice Rosario Ciotola. Allora Clementino oggi io ho fatto anche un video messo su Facebook, grazie a un compagno mio di Radio Marte che gli ha fatto un'intervista, e stava facendo un'intervista, praticamente ha detto, no, se ne è accorto che perché come faceva, se ne accorge, avevamo tassati i commenti, papà che caso, e ha detto, ma io oggi stavo mandando commenti quando Casa Caruto, pensava che era la sua canzone, perché sta fatta una canzone che dice Casa Caruto,
però che è no poco, però mi ha mandato prima un fatto casa e poi Clementine, senza saperlo ovviamente ha cantato questa canzone, e pensava che era un riferimento alla sua canzone, invece poi grazie a su Magno Lumi Radio Mart, che veramente voglio bene, si mi stava guardando Peppe Accardo, ma già fa proprio una statua ROR in dall'MD pure a te, perché veramente sei un grande. Mi ha raccontato che mentre Gianni Simioli ci stava facendo questa intervista a Clementino, gli sta facendo una 10 corsa negli studi e praticamente ha detto no guarda Clemente chi è, perché stava Fabrizio Cerrone e tutte le case cadute a Pestais che hanno commentato casa caduta in coppa ai tuoi post e quindi hanno scatenato questo e sperano che tu stasera glielo dica e quindi voglio su Prianna a San Carlino, voglio pregatelo pure voi, voglio bene, inchinatevi al dio dell'immobile Dream, il nostro protettore, un re di casa cadute tutto moon, grandissimo, credo che leggito già, che l'ha detto non ci preoccupare, c'era già che hanno detto a Clementino dice due fritture, già che l'hanno passata mai in quasi, ovvero però, perché poi signore ma ci fanno una figura in me, perché che cazzo, manco ci fanno mettere una scopa pure a noi, se lo fanno veramente, ma da che diamo che papà ci già che scriviamo che sono proprio palazzo frasce da proprio, perché si deve una cazzamata, che sta qua, io immagino veramente una cazzo, spero che non state parlando quello, perché va proprio un frego, un po' sto fatto su un canale giornata, vicino a Facebook, a fare sta cosa, che veramente, fammi sia versa la cosa, o che sputan faccia a chi sta, veramente, spero proprio di no, perché non mi piace il suo comportamento, e che cazzo, l'hanno avuto ieri, su fatti noi, me l'hanno avuto troppi 5 minuti, l'hanno messo di destra vecchia, e nemmeno veramente 5 minuti che hanno fatto video, e noi mi ha detto, Kite, noi, stai senza pensiero, che cazzo, facciamoci pare pure a noi, io spero che veramente non sia così, il cellulare mi fa ridere la grande prozuzzuna della mamma, no, no, è vero, vai a leggere, dice Marco Sannese, ti ho anche taggato, fantastico lo show. Voglio, io guarda, ci rimango male. Si Clementino dice a vado a credere, voglio un po' a dire, dico seriamente, ci rimango proprio male. Si Clementino fa una cosa che ai Giacal mi chiede proprio i bagagli sputan faccia, non stanno a Napoli, che pure Clementino sta a Napoli. I bagagli sputan faccia a tutti e due, cioè, veramente, guarda, mi fanno via troppo gol, mi fanno via troppo gol. Lo so, facendo questi cazzi già che alla canna faccio aprire un po' a Facebook, non voglio aprire Facebook perché tengo paura che mi metto a Facebook e mi faccio fare la diretta. Comunque, chi è qua? Sta guaglione con sta nera qua, a posto, guaglione. Niente, no, pensavo, a cosa sta niente. Ok, non so cosa stiano facendo queste due. 13 cerro, no, bombardiamo ancora a Clementina, allora, bombardiamola ancora fino all'ultimo perché non esiste, voglio. Stasera ma ci mi si tenuta da guerra, solamente che mettevi i sac, i trincee, mettevi che i mitra, stammerai, su un grai naggio muto stanotte, oggi ci mangia da vola, poi su un stamma vicino al suo computer, a seguire la vicenda, a scrivere 10 casa caduta Carlino, 10 casa caduta Clementino, chi si mettesse a dire due fritture, voglio magari che se me leva fa, Domenico Iadeus, buonasera Fabri, come si è combinato? Voglio Rambo, stile Rambo, Roberto la saluto Fabri pare Naruto, stasera si entra nel libro di storia, stasera faccio una storia, voglio. Allora, redazione se al mio angolo ci fosse qualcun altro rifiuterei, ma ci sei tu, sei un grande, sempre citando Rocky, voglio Rocky è l'emblema di questa cosa, perché voglio, facciamoci caso, no, ricollegando a Rocky, lo sapete, a me piace, però diciamo, l'anno scorso, cioè, Rocky ha sempre detto, fra, non è, sta pure una frase, me l'ha pure salvato, cago cavolo, stasera, ma fanno vuole preparare pure un discorso a voi case cadute, a noi case cadute, ma è successa una cosa incredibile, cioè, la Cina di avviare il computer che stava appicciata stamattina perché sono stamattina voglio vicino a Facebook a controllare questa situazione a riavviare il computer voglio un live mai fatto e le buone aggiornamento 1 di 20 sta pochissimo subito farà ero per 3 ore 2 di 20 ma ero in lotta ci stavo a 5 in lotta e mezzo 3 di 20 comunque una taranda ha girato il computer di mia mamma ha girato a webcam la cercare vicino al computer mia solo che ne sapeva attivare ma ero è venuto mia moglie subito vieni appena entrato sulla porta ci fatto manco venire a fatica subito ci fatto impostare subito a webcam vicino a sta cosa voglio non si è capito niente faccio col computer di mia mamma e dire no volevo leggere questa frase Rocky uno solo che non la chiappa che si faccio mi pubblicità e non mi fanno acchiappare comunque vabbè, Rocky dice in sostanza dice voglio, cioè, non è l'importante è come sai resistere ai colpi no come incassi e se finisci al tappeto la forza di rialzarti l'anno scorso siamo finiti al tappeto come si la zizzettone e merda di Alessia Marcus che c'ha una sconfitta brutta io ho pubblicato due video per
Anche ce ne fotte Carlo Co e si lui questi due chi so, scusate no perché se mi fa distrarre chi so si lui chi si fossero chi con capi come c'è sta scassando cazzo oggi sto sentendo coppa e cose che si mette a parlare come ti chiama come ne fu stiamo aspettando a Clementi primavera comunque tu Rosario Ciotolo giustamente Fabio non ti toccare in faccia che fa se levo trucco giustamente diciamo prima oggi sta niente. Comunque, Roberto Barbaro già dal 4 minuti fa, Clemente, stasera tocca a te. Ma che io non so che la fa si gioca, perché poi sono pure russe, non so che la fa, voglio, se la buffica si caruta si gioca, non so una pagina un milione, c'ha fosse, no, ci fanno cancellare la coppa a Facebook, ci fanno cominciare una guerra con questi giochi, a me mannaggia, morta fame, mi tengono età, ma posso mettere a fare sta guerra, sono grave. Comunque Antonella Lella, grandissima, la saluto, grandissima, c'era questo look, pare l'ultimo dei Morgani, cioè l'ultima delle case cadute, sì, ovviamente, grande Pasquale La Pietra, questa sera sicuro perfino io, per la prima volta, grandissimo, io grande voglio bene, allora, intanto, diciamo, quella che facciamo sempre a live, siete state proprio in coro, mi voglio lo sapete. I nuovi, gli occasionali, vi voglio bene lo stesso, non fa niente, perché io so che questi occasionali stanno ogni anno, quando succedono questi grandi eventi qua nella nostra live, comunque noi tutti i lunedì stiamo sempre qua, voglio, lunedì o massimo martedì, alle 9:30 facciamo sempre le live, sono sempre a Fomongoloid, quindi alla fine potete venire pure se non succede, se non c'è sta re. A spiego? Ma che me ne fu, ma chi sei scazzo, mi ricordo che le vendeva a per secondo, vabbè. Comunque, domenica te lo sa, passo sul portale così vuoi che pure stai facendo fa audience, saremmo gustati diretto, perché sinceramente di cazzo servirà a questi qua. Guarda, ti sono sincero, sinceramente a me Sanremo sarà Giulietto, voi sfottetemi, non lo so, però a me Sanremo voi che sembra, non lo so, mi attimo voi che sembra su cazzo di Sanremo, quindi me l'ha visto, quasi visto, ma cioè, non posso negare che, cioè, come faccio a non negare? Mo c'ho un donne che stasera voglio, cioè, è base proprio stasera, cioè stasera voglio Clementino mi ha da fare rimanere male, però mi ha un po' sconvolto questo fatto di gioco, mi ha un po' sconvolto. Comunque, guarda che si caga, si è messo vicino a Recchicerro. E la gista è una cosa, una penna, come si chiama? Una cosa a uccello, che sta proprio chissà fa comandare chi sto sentendo solo lui da stamattina dietro del giorno la piccia delle solaiste no? Sto rama come cazzo si chiama comunque Ilaria Esposito entriamo nella storia poi stasera scriviamo la storia si Clementino ci fa sta grazia che il sommo sacerdote Roberto Carlino ci deve fare la grazia di preghiamo ci sto che lo sto chiedendo troppo perché da un lato dobbiamo pregare Roberto Carlino a un lato a scrivere casa caruta Clementino sotto ai posti di Clementino e quindi voglio sto mettendo in difficoltà anche a voi però ce la potremmo fare e poi a Rocco ci abbiamo ripusati ci abbiamo qua festeggiamo qua che trombetta mangia buttata veramente mangia fa luccare la signora di coppa la signora di sotto vanno a luccare qua ma devo fare un po' di casino oggi Ilaria Sposo ma cos'è questa cosa del giallo lei mi fa pensare allora Pozza Azzurri grande Nicola buonasera casa caro come stai Cerrocchio vai che stasera dici Musarema grande voglio stasera allora, sì, Clementino dice Casa Caruta, allora ma vince solo lo scudetto, una plata vince solo lo scudetto, poi stiamo a posto, e poi potremmo pure morire, posso pure morire, mo dico, che diventare, ma leva la mia, vabbè ci sarebbe un altro obiettivo nella mia vita, che nulla che mangiare da direttore dell'MD, questo ci sarebbe quell'obiettivo, però mi accontenterei di questo fatto di Clementino e dello scudetto del Napoli, ma mettiamoci pure la vittoria che la Juve sabato e quindi fa mi accontenterei. Marco Sannisi, la canzone di Clementino non c'è un po' un cazzo di montare che dice casa caruta, no, per carità, però che cazzo, no, io non diciamo fa incazzare, o una pesta in gol, poi se vi unite a me, buttiamo una pesta in gol, Grecia, hanno picciato la macchina, ma ultimamente diciamo a picciare a casa, ci mettiamo tutti quanti a Camposano, a Rusticasis, a Nola, ci mettiamo, finanzio io, una 15 euro e benzina, perché più di 15 euro poi, ci appicciamo a casa, poi gli ho detto, poi lo dichiaro al cliente che andava, si sta appiccinando a Clementi su stati. Allora, a Scimmo Coppi Libri c'è Rosì alla grande Coppo Libri dell'MD sicuramente usciamo quello che posso garantire io Giuseppe Saviano c'è Giuseppe Saviano Sepolgeni Tecno Giammi si dice Casa Caruto tu passi a Conad no non passa a Conad no perché non è una sfida con l'MD è una sfida con Clementino però ma credo se Clementino fanno fattissima da credo metto un'energia positiva verso Rocco Andre o faccio il Sanremo tu dicevi guarda chi lo giuro ma caffè Macumba
va a fa, non lo so come va a fa, e stregonerie, le pozioni magiche che faccio vincere a Rocco quando Sanremo, faccio rimanere troppo male a Clementino, perché poi secondo me rimane male si vince Rocco quando. Allora, Gennaro già che l'hanno fatto pure un video, Clementino c'era accorti, capito, no, voglio la masciata a capo, ma veramente poi la masciata, voglio sotto posto di Clementina, ancora una volta, va pure sotto posto di Clementina, lo faccio io, me ne fotto proprio perché l'ha mastracciato. Non esiste, si accetta questa proposta di Giacomo Clementino, guarda, fa una brutta figura proprio, sti cazzi Giacomo, aspettate un attimo, no, io ho scritto pure sotto posto, nata voto, nemmeno 970 commenti, secondo me sono tutti quanti nostri. Io vado a scrivere di nuovo, dici Casa Caruta, oggi lo sto facendo qui, perché non esiste, dici Casa Caruta Clementino, non esiste, voglio. No, non me la posso, che se non la digerisci, che se succede una cosa che dici Casa Caruta, la scritto, mamma voglio, fatelo anche voi, voglio bene, perché stasera non è cosa, stasera non accetto sconfitte, voglio, stasera non accetto sconfitte, sto aspettando un anno questa occasione, stiamo aspettando un anno questa occasione che ci è ricapitata e stasera mi vincere. Meglio Oliva, certo, ci uniamo a te, mansarda, grande, non sia mai diretta già al giorno su Dio che se si converte a Casa Catutesimo, ma a uccide la coppia bancaria, ma grida, o peste una carriera, voglio, ma allora io vi racconto un episodio, giusto? Una volta l'Ederlandia, non mi faccio fare una ripresa, l'Ederlandia è il parco famoso, no? Che ha chiuso, poi che ha chiuso, che sta fuori grotta qua, no? Vicino piano. Allora in pratica io dovevo fare una ripresa in questa, ma una ripresa in middle voglio 2 secondi, vicino a una giostra, una ripresa per una parodia Beautiful Monster, è sceso Monster, una parodia di anni fa. Mi dovete credere, non mi fecero fare questa ripresa dentro all'Ederlandia, ma da credere, rimanete talmente male, che ci rutta certi pest, voglio, ve lo dichiaro qui avanti a voi, l'ho fatto chiudere l'Ederlandia, voglio, ve lo dico qua, cioè, mi dispiace perché parecchi di voi ci avranno passato l'infanzia, come me, e ci sono cresciuto all'Ederlandia, comunque l'Ederlandia l'ho fatto chiudere, per mezzo chi l'ho fatto, cioè da quel momento in poi l'Ederlandia è scatafascio, chiuse, ha falduto, mo forza arato, ma proprio perché mi fanno pena, 4-5 anni ci stavo pubblicità rapidi, poi io ho tolto un business di 4 anni, voglio ma da che pure a Clementi ce l'avevo visto. Allora, i fan allenatori, chi sono? Aurelio Fontana, ma casa una canna tua, tranne che Clementina, alla casa che ho veramente, hai trascinato per secondo su figli di canto, però comunque, Andrea Lalella, ma no, stasera sono molto emozionante, poi Sacrario Caruta, redatti con l'MD e con sommo ambiente pure fritto in culo, io stasera ho potuto strafare in scenografie, tengo pure un sorsetto, non so se ve l'ho fatto vedere, voglio perché io sorsetto è nata emblema, no? E l'MD stasera non volevo farmi mancare nulla, voglio sorsetto, sciocconutto, casato cola, casato cola si aprirà soltanto nell'evenienza dell'evenienza Cabelle Buone che si dice Casa Caruta a livello di champagne, questo è il nostro champagne dell'MD, ma c'è stato un bicchiere perché i bambulezzi fanno guacchia e cose va. Comunque, quanti ne siamo in diretta? Giusto per, perché in realtà è la prima volta che capite sta gente, fatemelo capire quanti ne siamo in diretta, così faccio più a Casa Caruto. Allora, Andrea Te Leva, ma tua moglie che dice? No, mia moglie niente, voglio, questa è una stanza che c'è città tua a casa, non vi permettete di entrare in questa stanza pure se succede questo terremoto, non mi chiamate, non ci sono per nessuno, ma andiamo proprio in una trincea. Allora, Simone Cobaru, ma io voglio nei commenti riesco a leggere proprio manco un commento, 215 è record, voglio 215 in diretta è record, lo voglio bene, voglio veramente grandi, solo grazie a voi si sta facendo questa diretta così numerosa, perché voglio già poco fa quando uno si unisce in hanno fatto, a poco facilitissimi da si fa cose più concrete, ma qualche volta lo faremo, però noi siamo proprio forti, cioè l'essere umano quando si unì e può fare una cosa, non sta cantando sta Casa Caruta, ma chi è? Ah, che buffalo, ma mangi fravo. Allora, mamma come quando c'è sistema in effetti, ma non li conosco, chi sono questi cani? Nuove proposte, può essere che non ci messo. Allora, salvo Sibillo, dopo di mettere diciamo molto come smoking, ma ci sono, volevo fare una pizza, perché, ma non ho avuto tempo per mezzo di computer e merda che mi ha fatto perdere la cosa, no? Mule metto, diciamo comunque ci metto l'uniforme di queste live perché ovviamente la maggior parte di voi non se le mai viste le dirette, ma io faccio sempre un pigiama grigio topo perché è proprio come per esempio la maglia di un no? Allora per esempio tengo un pigiama grigio topo, il mio